Buongiorno a tutti ragazzi, buona domenica. Quindi stamattina siamo stati svegliati da questo tempaccio che stanotte qui davvero ha fatto l'impossibile. Pensavo che volava la casa via, non è volato fortunatamente, quindi diciamo è stata proprio una nottata di vento proprio pazzesca. A parte la pioggia, ma il vento è stato esagerato. Ciao, avvocato. Quindi già alle 5 già stavamo in giro qua a gironzolare. Ciao Diego. Quindi anche stamattina ragazzi, maltempo, buongiorno pure a te Diego. Maltempo non in tutta l'Italia, però la maggior parte sì, diciamo Friuli Venezia Giulia, Trentino Alto Adige, un po' di Lombardia. Poi ci sta Roma fino a Palermo e Catania, quindi come potete vedere poi sulla Puglia, ragazzi, Bari, queste fino a Calabria ci sta proprio allerta proprio rossa, vedete giù in basso qui. Quindi, Saverio, buongiorno Teresa. Quindi diciamo che perlomeno qua a Salerno piove e fa. Adesso il vento si è calmato un po', ma stanotte proprio pensavo che si portava via tutto. Quindi, buongiorno Laura. Quindi diciamo che in tutta Italia, perlomeno la maggior parte d'Italia, quindi da Roma fino alla Sicilia, alla Sardegna, poi Friuli Venezia Giulia, Trentino Alto Adige, questa è la previsione per le 9, quindi diciamo fra 10 minuti questa è la proiezione, in effetti sono le 8:46, 14 minuti, poi comunque migliorerà nel corso delle ore, questa è la foto delle ore 12, quindi come vedete ancora sul Friuli Venezia Giulia. Sì, sì, ma te la faccio vedere. Allora, la Sicilia, eccola qui. Ti faccio vedere la Sicilia adesso. Pure a te, Laura. Eccola qui la Sicilia, vedi, su Palermo e Catania, come puoi vedere. Ciao, Anto. Sì, sì, tutto bene, sì, sì. Come vedi, la Sicilia pure su Palermo, Catania. Questo blu è acqua, quindi non è forte forte, però ci sta. Quindi diciamo che questo è quello previsto per le 9. Poi la maggior parte, diciamo, è sull'Italia, quindi Friuli Venezia Giulia di più, come vedi, ci sta tutta questa macchia rossa qui. Poi da Roma a scendere giù. Nello stretto di Messina, sì, allora è maltempo da te perché blu e verde, sì. Ciao Antonio. Antonio ogni tanto lo becchiamo in linea. Poi questa qui ragazzi è quella delle ore 12, sempre su Friuli ci sta sempre maltempo, Trentino Alto Adige e da Roma fino allo stretto di Messina ci sta maltempo. Quindi diciamo ragazzi che questa è per le 12, quindi vi faccio vedere di nuovo la Sicilia, eccola qui, quindi fino allo stretto ragazzi un po' di maltempo ci sta ancora, quindi questa è la proiezione delle ore 12. Poi comunque mano a mano. Ciao avvocate. Poi ci sta questa qui stasera delle 18. Vedete, già si è calmata la situazione, però sullo stretto di Messina ci sta ancora, vedi? In effetti da Palermo e Catania non tanto, quindi Palermo e lo stretto di Messina ci sta ancora maltempo, quindi da Napoli fino diciamo allo stretto di Messina. Poi in tutta Italia, ragazzi, è tornato diciamo il sereno in effetti, quindi si tratterà solo fino alle 12 più o meno del maltempo, diciamo sì, in Alta Italia e in Friuli. Poi stasera alle ore 18 già è terminato tutti, quindi poi rimarrà, diciamo, solo lo stretto di Messina. No, guarda, Anto, stamattina un forte vento da stanotte, se per questo, quindi, ma proprio, siccome all'ultimo piano qua fa un fracasso proprio esagerato, persiane che volavano, panni, non si è capito nulla stanotte, volava di tutto qua. Quindi diciamo che sì, sì, in Calabria sì, piove, sì, tutta la Calabria sì, quindi tutta la giornata finale, Diego, come pure qui a Salerno, fino a stasera piove, guarda, è tutto blu ancora, quindi fino a stasera sarà così il tempo, quindi stiamo inguaiati proprio. Invece, sì, sì,
invece al nord stasera sarà bel tempo, quindi è solo una cosa del sud nel finale, diciamo, della giornata. Anche se domani dicono che sarà una bella giornata, come ho detto io, che 24 e 25 sono 2 giorni senza nulla. Dicono che siano giorni di sole, speriamo, non lo so. Ho visto però, voglio aspettare ancora un poco perché 24 e 25 mi dà cielo limpido in tutta l'Italia. Grazie, frase, altrettanto. Sì, sì, 24 e 25 ragazzi, perlomeno dicono che per le previsioni che ho visto non ci sta una nuvola in tutta l'Italia. Però voglio aspettare a domani giusto per non essere precipitoso e quindi 24 e 25 se rimane come sta adesso non pioverà da nessuna parte in Italia. Però aspettiamo a domani che oggi è 22, sì, 23, quindi domani sapremo al 100% come sarà. Quindi la previsione già di stamattina, a 48 ore di distanza, dà bel tempo. Però domani a 24 ore è più attendibile, quindi aspetteremo domani mattina per farla, diciamo, la previsione. Anche se lo dico già, in 26 non l'ho visto, ti dico la verità. Però te lo posso dire, ti faccio sapere subito allora. Meteo. No, no, non porta, no, no. E allora. No, no, porta per lo più soleggiato, quindi no. Quindi diciamo che secondo me 24, 25 e 26 saranno giorni normalissimi, ragazzi. Poi so che a fine anno arriverà forse pure la neve, questo già l'avevano detto parecchi meteo, quindi poi dobbiamo vedere, quindi si parla del 31 e 1 gennaio 2020, quindi dicono ci sarà questa volta fredda in arrivo, quindi diciamo che anche normale a gennaio si sa che la neve, a parte il nord, potrebbe arrivare anche qui, ma è un po' difficile, diciamo. Anche a te andò buone feste a te e alla tua famiglia. Spero che stai bene e che sia un Natale, ciao Antonì, buono per tutti ragazzi. Quindi speriamo che stiamo bene di salute. Tanti soldi non servono a nulla. Se ci sta la salute, i soldi non servono a niente. Grazie Diego. Quindi diciamo che perlomeno a livello medio, ragazzi, 24 e 25 dovrebbero essere tranquilli. Poi il 31 e l'1 dicono freddo e neve, però dobbiamo ancora vedere, ci mancano tanti giorni comunque. Già sui meteo incominciano a dire 31 e 1 arriva la neve, vento forte, freddo, gelo, però aspettiamo un po'. Pure a te, Saverio. Quindi per oggi ragazzi diciamo che, ripeto, questo ore 9, diciamo, è questa la situazione, cioè adesso a 7 minuti dalle 9, Friuli Venezia Giulia da Roma fino a Palermo, perché adesso qui la Sicilia non si vede, però ve la faccio vedere, eccola qui, quindi si salva solo un po', diciamo, il Piemonte e la Lombardia e diciamo un po' di Firenze, poi tutto il resto, ragazzi, pure a te, Andorì, diciamo che tutto il resto sarà maltempo dappertutto, quindi si salva un po' delle Marche, Abruzzo, ma leggermente, poi ovunque, ragazzi, sì, grazie, sarà maltempo, quindi a Salerno sta piovendo, quindi acqua e vento non si capisce niente qua. Pure Avvocatella aveva detto che da lei volava di tutto, quindi in effetti ci troviamo per le previsioni. Vabbè ragazzi, io vi auguro buona domenica, ci sentiamo dopo con 4 video, quindi la giornata è appena iniziata, quindi anche se a me è già iniziata alle 6, questo maltempo che ha sbattuto ovunque, secondo me avrà fatto un sacco di danni a Salerno perché ho visto dei video su Salerno città, il mare stava proprio arrabbiato. Quindi hanno fatto dei video dei ragazzi su Facebook, il mare era agitatissimo proprio a causa del vento comunque, quindi diciamo che la lungomare era allagata.
No, io la mattina non faccio colazione, sai, il caffè, vado a caffè io, faccio 2 o 3 caffè la mattina, faccio tipo overdose di caffeina. Quindi diciamo che a finale faccio solo la mattina difficilmente mangio, no, no. Mi piace più mangiare la sera, quello è guaio perché si ingrassa. Diciamo che la mattina posso pure fare a meno di mangiare, ma pure a mezzogiorno l'una. Però la sera è quello che mi piace di più sedermi a tavola, quindi è quello il guaio. Abituato con le fiere che tutti i giorni lavoravi, no? Allora poi la sera si mangiava, quello è il guaio, sai? Perché è abituato la mattina presto, quindi caffè. Poi sotto i banchi, diciamo, in tutto il mondo, non è che ti mettevi a mangiare, ti facevi un panino. Poi la sera, giustamente dopo le 8, dopo fatto la doccia, ciao Carla, ti mettevi a tavola e ti scassavi come di chi. Quindi diciamo che questa abitudine ancora un po' è rimasta, diciamo, anche se è cambiata, però mi piace mangiare più di sera perché sono abituato, però dopo dove è cucca e nuoio. Quindi come regola, in effetti, gli altri paesi dove sono stati fanno il contrario. Sì, sì, Carla, sì, sì, è normale, se si c'è broccolo ci va forte. In altri paesi, ad esempio, i ragazzi fanno la colazione abbondante la mattina, mangiano proprio, eh. Quindi mangiano uova, strapazzate, wurstel, ma di tutto, più tipo americano. Sì, sì, Carla, sì. Ho messo un po' di habanero che mi ha dato un mio amico, ma era forte proprio. E non ho messo una puntina, ti giuro, ma era proprio micidiale. E poi mangiano alle 4, ragazzi, diciamo. E poi la sera mangiano un bicchiere di latte. Oggi ragù, sapete, la carne da pomarolo, quindi parmigiana e diciamo ragù, quindi schiaffoni col pomodoro, carne nel pomodoro e parmigiana. La classica, diciamo, ricetta nella domenica. Sì, sì, fra, ma pure qua ha fatto tanta acqua e più, ma più che vento che pioggia al finale. Ma un casino proprio. I bidoni della spazzatura penso sono volati. Noi qua mettiamo fuori i bidoni la sera perché la mattina li vengono a prendere, sai, indifferenziata, organico. Stamattina i bidoni sono volati, stanno tutti in strada oramai. Pure qualche macchina è stata, diciamo, passa a forno, tratto buono, diciamo, di mantiene leggera per Natale. Diciamo che sono volati tutti i bidoni, i ragazzi diciamo, della spazzatura stanno tutti in mezzo alla strada e tante macchine sono state colpite da questi bidoni che vagavano stanotte, diciamo, in giro per l'Italia qua. No. Vabbè, ragazzi, io vi saluto, vado a comprare il pane, scendo un attimo, vado a pigliare un pane, così dopo posso dedicarmi più a fare i video, quindi faccio veloce veloce. Sì, sì, Eufrasia, sì, sì, al finale molti paesi dove sono stati, tipo Romania, Ungheria, Romania, Polonia, mangiano la mattina, ciao ragazzi, ah. Poi mangiano alle 4 e poi la sera non mangiano nulla. Questo è il guaio, quindi diciamo che la sera è quello il guaio, che la sera però è più bello sederti a mangiare, chi lo vuoi? Grazie a qua è volato di tutto stanotte, i bidoni dell'immondizia camminavano. Secondo me hanno fatto tante auto perché sentivo la gente lamentarsi. La macchina, la macchina. Secondo me i bidoni sono andati contro le loro auto nuove, sì, sì. Perché il vento l'ha spostati proprio i bidoni, sai che stanno fuori, no? E stanno le auto, quindi i bidoni con tutto che erano pieni, i ragazzi sono camminati proprio perché c'hanno le rotelle e sono andati a sbattere nelle auto delle persone, no? Immaginate quando questi sono scesi giù e li sentivo che dicevano la macchina. Secondo me qualche bidone avrà colpito la loro auto nuova, quindi meno male che io parcheggio sempre l'auto lontano sopra. Diciamo, non la metto vicino casa, la metto sopra, quindi non ci stanno bidoni là. Sì, sapevo, ma io stamattina, ho fatto un video presto presto. Non ce la facevo più a sentire il vento, mi sono alzato di disperazione dal letto, ti giuro.
Poi io qua, siccome nella stanza da letto e qua nella stanzetta c'ho il telone, quello là che tu abbassi, diciamo, in estate quando fa caldo, no? Io pensavo che questo si staccava, ho detto questo se lo porto secondo me fra poco. Meno male che l'hanno messo bene, sta resistendo questo telone, diciamo, per il sole in estate. Ce l'avevo tutto alzato, non è che stava aperto, quindi sta tutto bello tirato tirato. Ma che? Poi ci stavano le persiane di questo di fronte che non le alzate, quindi ti immagini le hai scassate tutte quante, ce le hai rotte. E un casino enorme, ma per stare proprio una buttanuttata proprio. Perché molti hanno queste veneziane, come si chiamano, no? Queste qua di alluminio. E mamma mia, era proprio un concerto stanotte, ragazzi, potevi fare un concerto. Poi le macchine che suonavano per l'allarme, perché giustamente forse il vento forte, che ne so, i sensori forse si toccavano, boh, non lo so, oppure qualcosa gli andava a sbattere dentro. E ste macchine che suonavano l'allarme ogni 2 minuti. E città che nottato, mamma Carmen, e città non ce la faccio. Quindi diciamo che è stata proprio una nottata brutta. Quindi diciamo che è così, ragazzi. Bravo, meno male che un telefono ci sta. Lo so Carla, però da come stanno le cose non ci sarà nessuna neve in nessuna parte d'Italia. Mi dispiace, pure a me mi piacerebbe. Sì, sì, stasera la faccio. Mi piacerebbe fare la neve. Però, ma come fai? Questo come sta la situazione, neanche a nord farà la neve, come sta messa la situazione media mo. Quindi sarà un Natale proprio senza neve. Però da 24 e 25 è proprio bella giornata, perlomeno dal satellite non si vede una nuvola, quindi diciamo che secondo me era meglio se pioveva il 25, il 24 e 25, sai perché? Fuori pioveva, noi ci scazzavamo a tavola, tombola e buonanotte. Quindi diciamo questi 2 giorni di pioggia se li poteva conservare per il 24 e 25. Così uno si assettava a tavola, sai? E dice buonanotte. No, Carla, no, solo sulle Alpi, Prealpi, vabbè, ma là ci sta sempre al finale, quindi Valle d'Aosta, Trentino Alto Adige, ma sulle montagne però, no in città. Quindi non ci sarà da nessuna parte. Che poi succede il miracolo, è un'altra cosa, però oggi è 22, 23 e 24, non credo che cambia il tempo in 48 ore, è impossibile. Ma per quando vuole cambiare potrà piovere al massimo, ma che fa neve, non credo proprio. Però hanno detto per Capodanno sicuramente sì, perlomeno tutti i medi sono concordi su tutto sto freddo, gelo, neve in arrivo, poi vediamo che succede. Diciamo, gli ho dato una visione solo così per guardare. Allora, Diego, ti dico una cosa, pure qua a Matierno, dove abito io, sti biscotti della Nutella stanno scomparendo, cioè li cercano come la... non si trovano, come arrivano finiscono. Tutta quanta ne piace sta fissazione per questi biscotti proprio. Cioè, è una cosa esagerata. Io ancora non li ho assaggiati, ragazzi. Ti giuro, però ogni volta che passo dal salumiere mi dice che hanno venuti questi biscotti e cadi accattonato a voi. Dico, ma com'è? Un tempo che arrivano, già ne venuti. Non lo so, ragazzi. Sì, sì, grazie, se ne fissate proprio. Sì, sì, ma ci credo che sono buone, però capisci, ci sta proprio una malattia, ragazzi, è diventata proprio una fissazione proprio. Cioè, il tempo che arrivano, già sono prenotati, capi? Allora il salumiere sa come fa? A me stiamo a 5, a me stiamo 4 pacche, a me stiamo 5 pacche. Cioè, ma chi deve dare la fissazione? Cioè, ma in tutta Salerno, ragazzi, ma a parte dove abito io. Sì, sì, Carlo, ma è una cosa esagerata, cioè il tempo che arriva, già sanno cattare. Ma che c'è? Ma che c'è sta a ridere? Li devo assaggiare comunque, a parte gli scherzi, ha giocato per sfizio, guarda. Per vedere proprio perché chi si sta andando fuori per questi biscotti, tutto quanto. Sti biscotti da Nutella, sti biscotti da Nutella, ma già vedete che problema, sfizi. Perlomeno qua dove abito io, ragazzi, cioè le salumerie, diciamo, queste qua che stanno nella zona vicino a qua, ogni volta che vai e dici.
Sì, sì, ma grazie, te lo giuro, quando vai in due cose, dice, ma stipati chi di 4 da... Non è stipati 5, ma ne è stipati 6, ma che fai, la scorta? Boh, ma che posso capire che sono buoni, va a morire di... Però se pigliate proprio in esagerazione verso questi biscotti, pure su Facebook oramai si sono, apri Facebook e trovi scritti biscotti alla Nutella, mangia la faccia. Sì, sì, adesso lo stanno pure commerciando abusivamente a livello che non si trovano, allora tutti quanti approfittano e ne vendono pure di più. E vabbè, Diego, alla fine io così è la diretta quando incomincio io è capace, vedi, che stiamo per chiudere e poi incominciamo a parlare di un'altra cosa. Questa è la cosa diciamo bella della diretta. No, grazie, non lo so quando costano, la verità, io non l'ho comprati ancora, però ogni volta che vado da Salmire sento sti biscotti alla Nutella, anche perché l'ho sempre detto, non sono amante della roba dolce io, mi piace più salato, quindi non me ne importa più di tanto, quindi quando dico da avvocatella il fatto del dolce perché non mi piacciono, non è perché non mi piacciono i dolci, però se devo scegliere tra salato e dolce scelgo il salato io, questa è la cosa, quindi non sono un amante dei dolci, diciamo, quindi sono più amante di roba salata. No, no, è ingrassano ancora, Saverio. No, mica, non è che fossi magro, diciamo. Dice, vabbè, tu dici, fanno ingrassare, Giuseppe. E il problema non è che non ci sta, quindi non è già, non è che sono magro, allora dice, vabbè, tu ingrassi. No, no, io già sto bene chine chine, quindi non posso ingrassare ancora. No, no, è che non mi piace la roba dolce, preferisco più che ti devo dire. Se tu mi metti una lasagna oppure mi metti una torta Sacher, io piglio la lasagna, la verità. I mustaccioli l'hai assaggiati, sì, sono buoni, sì, sì, già l'ho assaggiati da mamma, sì, sì. Però ti ripeto, ne ho assaggiato a metà, non sono uno che piace la roba dolce, quindi preferisco più a scassarmi con la roba salata, la verità. Quindi diciamo che mo ai 24 tutto a base di pesce e cose, ma a finale il pandoro, diciamo, il panettone è solo per auguri a finale, quindi a mezzanotte, diciamo a Capodanno, ma è per auguri solo, quindi i strufoli pure mamma fa, quindi oggi mamma ha detto che fa gli strufoli, quindi già sta impastando, credo, ora di mo', quindi già sta preparando. Anche perché il 24 stiamo tutti quanti, diciamo, con i miei fratelli, quindi siamo parecchi noi. Ma allora, tutto a base di pesce, sai, quindi sicuramente o mamma fa i linguini con l'astice oppure fa pasta e gli spaghetti con le vongole, diciamo tutto a base di pesce, al finale polpo all'insalata, seppie arrostite, orata a forno, tutta sta roba qua, quindi diciamo un sacco di roba, quindi poi il 25 pasta a forno, la carne da pomarolo, capretta arrostito, capretti di patata. Quindi diciamo che saranno 2 giorni proprio. Quindi oggi diciamo che domani dobbiamo stare proprio digiuni domani, proprio rimane digiuno assoluto, acqua. Così recuperiamo 24 e 25. No, no, domani faccio insalata verde, tutta no. Così mi preparo lo stomaco per dopodomani. Anche perché mo fai 24, 25, 26 e 27. Sono quarti ore. No, a me... Sì, sì, domani... No, no, domani a parte gli scherzi, ragazzi, domani un'insalatina con un po' di petto di pollo, credo, ma non di più. Sì, sì, già si va lì a mangiare. Già abbiamo detto il metro, abbiamo detto quindi già siamo passati al cibo noi. Avvocatello e fiuto di che stiamo volando tutte cose, quindi è volata via perché ci sta un forte vento. Sì, sì, domani pastine, ragazzi, quindi brodo oppure petto di pollo insalato, quindi domani tutta a dieta, poi dopo domani scassato. Come dice, al mio tre, tipo i gladiatori, al mio tre
lanciatevi. E così facciamo noi a 24. Vabbè ragazzi, vi saluto, vado a pigliare il pane, mi faccio un altro caffè, mi faccio un altro overdose di caffè e ci sentiamo. Mangiamo, ci alziamo sì, ma come noi incominciamo, ma no, noi diversamente, noi incominciamo verso le 5 e mezza, 6 e ci alziamo direttamente alle 2 del mattino, quindi diciamo che a mezzanotte apriamo il panettone, la bottiglia e poi si continua a giocare a tombola, quindi fino alle 2 e mezza, 3. Vabbè ragazzi, vi auguro buona domenica a tutti e ci sentiamo dopo. Sì, sì, già è così, eh. Già sta cucinando, grazie. Già sta all'opera. Ciao a tutti ragazzi.